Sveglia bella Ancora un po' e ci restava secco, non è vero? Vuoi fare un altro giro? Ancora un po' e ci restava secco, non è vero? Ancora un po' e ci restava secco, non è vero? Tranquillo, torniamo dopo a dargli un'altra ripassata, va bene? Dai forza, tirate su, tirate su! Andiamo dai, muori! Segnidoro bella E' l'ora del bagno mattutino, mi guarda! Di questo passo non credo che resisterà molto a lui Forza, animo! Ancora qualche passo Vedi? Non è stata poi così bene, no? E si ricomincia Sei pronto? Questa cosa serve a te Rimettilo dentro Passa, continuare tutto il giorno Ehi, sacco di merda! Passa, continuare tutto il giorno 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 Passa, continuare tutto il giorno